Ciao ragazzi, buongiorno, buon giovedì da Quan Cevo. Ragazzi, notate il ricciolo un po' più lucido e un po' più zampillante, effervescente. Ragazzi, ho usato un prodotto della Pantene fantastico. Vabbè, mi rivolgo a tutte le ragazze, a tutte le donne che hanno i capelli con riccio come il mio. Io sono naturale riccia, però lo sapete, o riccio e vot sa mosh. E quindi bisogna comunque usare dei prodotti specifici anche per mantenerlo bello al dente, come dico io, o riccia al dente. Ragazzi, si avvicina la Pasqua, io andrò a Napoli sicuramente, anche se starò poco, ma vediamo poco assai, ma vedremo un poco come gira la situazione, come posso organizzarmi. E vabbè, penso vi farò qualche video da Napoli, mi sento, lo sapete, quando vado a Napoli mi sento più ispirato. E poi ragazzi fate attenzione ragazzi, sterminate le persone inutili, le persone che vi fanno gli auguri solo a Pasqua, voglio la da sterminare, perché veramente non c'è falsità più grande di persone che da secoli non si fanno sentire, non vi scrivono, che poi non vi mettono il like o cosa. Vabbè, io su questo non ci vado neanche, sinceramente. A me di queste cose su Facebook di cuoricino del like non è che ci sto tanto appresso, perché uno può avere anche tante cose da pensare e da fare, non è che sta sempre di gente a mettere i cuoricini e cose. Però ragazzi, un messaggio per dire, che ne so, come stai, si vive. Ragazzi, uno sterminio totale di queste persone prima ancora di Pasqua, perché veramente abbiamo bisogno solo di cose vere e genuine, l'amicizia vera e genuina, ed è rara, e teniamocela stretta. Io vi saluto, mamma Cappiano, bello caffè, ragazzi, mi raccomando, questa Pasqua all'insegna dello sterminio. Veramente godiamoci gli auguri veri, quelli veramente che vengono quelli sinceri, non di persone che escono dai sarcofagi o vengono riesumati dal cimitero e poi si svegliano il giorno di Pasqua e vi fanno gli auguri. E vi fanno come se niente fosse. Non sanno neanche se siete ancora viva e vi augurano la Pasqua. Vabbè, allora, giudicate voi. E quando scevo. Ciao.